ma sei sicuro che non va? chi ha detto che non va? mi sono imbizzarrito qua mi sono imbizzarrito sono si luri mica moto qua, sai cosa c'hai? i freni si lo so rispetto alla sua pinza ma li ho bruciati a venire giù di là li ho cambiati però i dischi no ma io li ho bruciati dai guarda il disco dietro io ce li ho si ma guarda com'è è bronzato vieni giù dalla cavalcata davanti è come se sei vuoto no? si si è mollo adesso ho pinzato giù dai ho detto per così lo so andato si si non si ferma abituato qua però lo tocchi io l'ho cambiato subito questi sono dalla cavalcata non vedi come è diventato sono arrivato giù dico mica ma che cazzo di odore ho era quello ma neanche se mi dai 8 mila euro ma va ma non l'hai neanche provata ma adesso nell'altra salita ci ho provato e non l'hai filmato me ma hai filmato con la mia ma hai filmato con la tua è stessa roba chi è? oh che cosa hai aspetta non scappare che ti devo stare di me quando ho provato a salire con questa ma cosa c'entra l'hai provata due metri devi provarla bene la moto no così o piccione pienamente non sommo dai se mi sono musica non sommo dai ma penso io mi muo sono musica no dai potete mi muo sono musica ma ti servisati ma hai filmato come si è che ti vedo che ti vedo Andiamo, andiamo, arrivano, andiamo di là, non andiamo in fondo, sennò sta qua un'ora. Andiamocene via, giri. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo. non ho mai imparato a conoscerla vita è rimasto là questa è meglio di quella di spanti questa è più morbida quindi dai meno dai meno li otteno giù i freni quello si no ma guarda che io mi trovo bene guarda quello dietro che colore figaro si ma infatti non mi interessa adesso voi l'ha imparato ne ho imparato cazzo orto diavolo scendiamo andiamo e non andiamo all'ultima e andiamo via mi dava fatto perchè era il quarto da un piano un dato da dio l'ha imparato cazzo io ho imparato ad andare giù l'altra salita che abbiamo fatto voglio vedere le facce che faccio l'altra salita che dice che l'altra salita che dice che l'altra salita che dice che l'altra salita devi fare una scelta faccio schifo il cazzo i marsupi ce l'hanno tutti devi stare indietro il parafango dietro indietro indietro controllo indietro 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 io l'ho fatta alta dai con cazzo che scendo di lì ma sei fuori non mi piacciono quelle cose lì lei hai fatta alta anche te ma io ho preso una lì, ho avuto saltarla perchè ho sbagliato la strada, sai che c'è quel tronco lì c'è un assalto e mi ribalto ma è meglio alta cazzo si ma ho avuto saltarla perchè mi sei castato la pedale il lo lì i adesso c'è si Grazie a tutti.